Attori di categoria A Attori di categoria B2 Attori che con questo mestiere non fanno un centesimo E non ci hanno manco i soldi in famiglia Io ovviamente appartengo a quest'ultima categoria Che essa non se l'immagina Essa non se l'immagina in me Dunque vediamo Io uscirò come tutte le serie D'essa mi tirò molto di suono Perché altro non sa dire dall'alfabeta Al che io velocissimo e spiritosissimo risponderò E' bello avere una donna dentro casa Una rondine in difesa Che hai preso sotto al tetto Vedano Dico che di crescere non mi dovrò stancare Dicono che possa ancora più alto diventare E perciò la sera quando c'è la ritirata Mi danno l'acqua Ma l'insalata E nel silenzio Le levi lunare Sirene Tornate a cantare 730 volte morti i sonno E io 730 volte che non rispondo Io, un avvocato Di chiarissima fama Di ingegno letto Uvivo, puletto, stranipante, torrenziale Per parole immagini concette Nei vero Lo do per due, lo do per tre L'attore fai da te Tiè, guarda i gomiti di questo attore Guardate i gomiti di questo attore È una satira E ferrata Al bello attore fotogenico Affranto con punto vuoto Senza orrore di se stesso Cioè ma non hai capito Perché tu devi stare dentro il personaggio E il personaggio dentro di te Ma la lascio fuori Ma perché devi stare dentro da te Oggi È davvero Una meravigliosa giornata Di sole Non trovate che sia davvero Una meravigliosa giornata Di sole Oh Marcel, sì Sì, sì, oggi È davvero Una meravigliosa giornata Di sole Ah Ah E torno Oh In conto Il lupo Ah Paura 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 suggesting Ma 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 Bambino dorme, bambino dorme, bambino dorme, bambino dorme. Io divento un agnellino soltanto davanti alla mia ragazza. Se chiama Lucia di me la pardona e tutte le sere fa all'Oscar Blues che rurrà fresco vado sotto le finestre de casa sua e gli canto sta cazzone qui che bomba possettia attacca Gioanchi che se la dava. Saranno i segreti. Ma noi due, essa non se lo immagina.